Non si placa la polemica sulle strofe della canzone di Là dall'acqua fatta cantare ai ragazzi delle medie Pascoli Galilei di Sottomarina in occasione della commemorazione organizzata dal Comune per il giorno del ricordo lo scorso 10 febbraio. Il brano della Compagnia dell'Anello, di matrice neofascista e vicina a Casa Pound, ha suscitato infatti forti reazioni per il contenuto della canzone, considerata nostalgica e nazionalista. Se dall'ala sinistra arrivano condanne e richieste di spiegazioni, lo stesso Jonathan Montanariello ha chiesto che il caso venga discusso in giunta regionale tramite un'interrogazione a risposta immediata. Dall'altro, il sindaco di Chioggia non arretra sulla scelta. Polemica inutile come sempre, invito a leggere il testo, un testo che non fa assolutamente riferimenti politici, ma descrive la triste e amara realtà di quel tempo. Purtroppo la sinistra in Italia sa far solo polemiche. Avessero cantato Bella Ciao sarebbe stato tutto a posto. Ecco, leggete il testo e capirete che calza a pennello su quella che è stata la storia della tragedia degli esuli italiani e anche ovviamente la tragedia delle foibe. Di testo in linea con la commemorazione parla il dirigente scolastico dell'istituto, mentre arriva la condanna della CGIL che ritiene inammissibile che i ragazzi vengano strumentalizzati. A dichiararlo Edina Cadice e Daniele Giordano. La scuola deve essere luogo di formazione critica e cultura democratica, si legge nel comunicato diffuso, non veicolo di repertori neofascisti. L'Ampi di Chioggia invece fa sapere dell'incontro con il dirigente in cui si è appurato che la canzone è stata scelta senza un'accurata valutazione su quale fosse la sua origine e senza nessuna finalità politica o revisione storica.